5, 4, 3, 2, 1 2, 1, vai 30 al muro, sinistra 2, meno meno chiude chiude 20, destra 2, meno taglia in fondo In sinistra 2, meno lunga apre 30 al palo Destra 2, meno taglia subito Per accenno destro Per destra 2, più taglia subito 20, dosso destro Per destra 3, vai credi 30 alle rocce Accenno sinistro, tieni Per sinistra 2, meno meno taglia in fondo 30 Destra 2, meno lunga taglia palo 30 alle rocce Sinistra 2, meno taglia in fondo In destra 2, taglia subito 30, rail sporco Destra, sinistra 2, taglia subito In destra 2, meno lunga taglia rail In accenno sinistro 20 Sinistra 2, meno meno chiude chiude In destra 3, vai 30 al rail Destra 2, meno tieni In sinistra 2, meno taglia subito 20 Accenno sinistro, tieni In destra 2, meno Due tempi taglia la seconda Poi apre 30 alle rocce Sinistra 2, meno meno taglia in fondo In destra 2, meno lunga chiude paletti 30 50 agli alberi Destra 2, taglia in fondo 30 agli alberi Destra 2, meno In sinistra 2, più 30 alle rocce Accenno sinistro, destro vai 30 Destra 2, più taglia in fondo Credi 30 Filemuro Accenno sinistro, tieni Per attenzione Destra 2, meno In sinistra 2, meno meno Chiude 30 al balo Destra 2, più taglia in fondo 20 Destra 2, meno Taglia in fondo 30 alle rocce Sinistra 2, meno meno Chiude, chiude In destra 2, più 20 Accenno destro In sinistra 2, taglia subito 30 Fine rail Accenno destro, tieni In sporco Sinistra 2, meno lunga Taglia a largo 30 Muretto Sinistra 2, meno Taglia rail Per destra 2, meno meno Chiude in fondo In accenno sinistro vai 50 50 agli alberi Destra 2, taglia in fondo Vai 50 agli alberi Attenzione Sinistra 2, meno meno Chiude, chiude In sinistra 3 vai 20 Accenno destro Sinistro vai 30 alla casa Destra 2, meno meno Chiude in fondo 20 agli al rail Sinistra 2, meno Taglia in fondo In destra 2, taglia in fondo In sinistra 2, meno Taglia in fondo Buchi In destra 2, meno meno Lunga chiude Chiude, chiude Fine rail In accenno sinistro Vai Credi 100 a vista Al verde Destra 3, vai 50 al muro Accenno sinistro Tieni 20 Sinistra 2, meno Taglia subito 30 al rail Sinistra 2, meno meno Lunga Taglia rail 30 agli alberi Destra 2, meno Taglia subito 20 Sinistra 2, più Taglia subito 50 al verde Accenno destro Tieni Per destra 2, meno Lunga Taglia i paletti In sinistra 2, meno meno Taglia in fondo In destra 2, meno Lunga Per sinistra 2, meno Lunga Chiude 2, meno meno Sinistra 2, meno 30 C'è lo sinistro Destra 2, meno meno Chiude Chiude Sporca 30 alle rocce Sinistra 2, meno meno Chiude In fondo Rail Per destra 2, meno Taglia in fondo In sinistra 2, taglia subito Per destra 2, taglia in fondo 20 Sinistra 2, meno Lunga Taglia in fondo 30 agli alberi Destra 2, meno meno Lunga, lunga Chiude al box Poi apre 50 agli al palo Acceno destro Tieni 20 Sinistra 2, meno meno Chiude 30 agli alberi Sporca Destra 2, meno taglia subito Per destra 3 30 Rail Destra 2, taglia subito 30 La casa Sinistra 2, meno meno Taglia subito 30 Cancello Sinistra 2, meno meno Chiude Pilastro, fine ponte 30 30 Fine muro Acceno sinistro Per acceno destro Vai Per sinistra 2, meno Tieni In destra 2, taglia subito In sinistra 2, meno lunga Taglia fine muro In destra 2, meno Taglia subito Per acceno destro Vai 30 Rail Attenzione Destra 2, meno meno Chiude, chiude Cancello In sinistra 2, meno Vai 30 La casa Destra 2, meno lunga Taglia rail In sinistra 2, più Taglia in fondo 30 Rail Destra 3, vai Per acceno sinistro Vai 50 Rail Destra 3, taglia subito 50 Rail Acceno destro Vai 20 Acceno sinistro Vai 50 Al muro Attenzione Sinistra 2, meno meno Chiude, chiude Fine rail 50 Al muro Sinistra 2, meno meno Taglia in fondo Per acceno destro Vai Credi 50 Al verde Destra 2, più Taglia in fondo Tieni In sinistra 2, meno Tieni Per destra 2, meno meno Chiude, chiude Fine muretto 30 Sinistra 3, tieni esterno Per destra 2, meno Taglia al paletto 50 Le rocce Acceno sinistro Vai 30 Al muro Sinistra 2, meno Meno, meno Chiude 20 Destra 2, due Tempi Chiude, chiude I paletti 30 Al palo Destra 2, taglia subito In sinistra 2, più Per destra 2, meno Non tagliare In sinistra 2, meno Taglia in fondo In acceno destro Vai Per la rail Sinistra 3, tieni 30 Agli alberi Sinistra 2, meno meno Chiude, chiude Fine ponte 30 Al muro Sinistra 3, taglia in fondo Credi Vai, vai Destra 2, meno meno 20 Al rail Scusa Destra 2, meno Taglia in fondo Per accenno Destro Stra Vai 100 Sinistra 2, meno meno Taglia in fondo In acceno destro Vai 50 Al paletto Sinistra 2, più Taglia subito Vai 50 Al rail Destra 2, meno meno Taglia in fondo 20 Destra 2, taglia in fondo Apre 30 Al muro Sinistra 2, meno meno Taglia in fondo Al muro 30 Al muro Sinistra 2, meno Taglia in fondo Destra 2, meno Taglia in fondo 30 30 Fine rail Destra 2, meno Chiude al largo 20 Destra 2, meno Lunga Taglia in fondo 30 Le rocce Sinistra 2, più Taglia subito 50 Al rosso Destra 2, più Taglia subito Vai 20 Sinistra 2, più Taglia subito Vai 100 A vista Al palo Destra 3, meno Tieni 20 Attenzione Sinistra 1 Su Ponte Per sinistra 2, meno Taglia in fondo Al muro 50 Al rosso Destra 3, più Vai 50 Al muro Sinistra 2, meno Taglia in fondo In destra Sinistra 2, più Taglia subito 50 Al box Sinistra 2, meno Taglia in fondo 20 Al rosso Attenzione Destra 2, meno Meno Chiude al muro Per destra 2, meno In sinistra 2, meno Taglia al palo 30 A rail Destra 2, meno Meno Taglia in fondo In sinistra 2, meno Taglia al palo In destra 2, taglia in fondo Per sinistra 2, meno Taglia paletto In destra 2, lunga Taglia palo Vai 50 Al palo Destra 2, meno Lunga Al muro Tieni Per sinistra 2, meno Meno Chiude, chiude Prima 30 Fine rail Sinistra 2, meno Taglia subito 50 Destra 2, meno Chiude, chiude Paletti In accenno sinistro 30 Al rosso Destra 2, meno Taglia albero 30 A rail Sinistra 2, meno Meno Chiude, chiude Fine rail 50 Sinistra 2, meno Sinistra 2, meno Chiude, chiude Rail Rail In destra 2, taglia subito In sinistra 2, taglia subito Per destra 2, meno Meno Chiude, chiude Fine rail Apre 100 Alle rocce Attenzione Sinistra 2, meno Meno Lunga Chiude Fine ponte 20 Sinistra 2, meno Sinistra 2, meno Meno Taglia in fondo Rail 50 Fine rail Destra 2, meno Meno Chiude, chiude Rail 20 Sinistra 2, più Lunga Lunga, lunga Taglia Secondo cartello In destra 2, meno Meno Lunga Chiude Rail Per accenno Sinistro Vai Per accenno Destro Vai 100 Alle rocce Attenzione Sinistra 2, meno Meno Chiude, chiude Apre Alle rocce In destra 2, meno Chiude Rail Per sinistra 2, meno Taglia in fondo In destra 2 In sinistra 2, meno Taglia in fondo In destra 2 Lunga Chiude 20 Accenno Sinistro 30 Rosso Destra 2, più Credi 30 Agli alberi Destra 2, meno Meno Taglia subito 20 Destra Sinistra 3, più Vai Credi 100 Cazzo Sinistra 2, meno Meno Chiude Chiude Le rocce In sinistra 2, più Vai 50 Rail Destra 2 Vai Destra 2, meno Taglia subito Lunga Chiude, chiude Vivio 20 Sinistra 2, più Taglia in fondo Per destra 2, meno Taglia in fondo Paletto Per accenno Sinistro Vai 30 Al palo Sinistra 2, meno Meno Tieni In destra 2, meno Meno Chiude, chiude 1, meno Meno Grazie a tutti Grazie a tutti